Sinistra 3, in dentro 3, subito sinistra 3 più, 20 lista, dentro 3 più lunga, in sinistra 4, per, destra 3 più, tieni, in sinistra 3 più, per, destra 3 più, 30, sinistra 3, 20, ritardo destra 2 più, chiude, 2 più, chiude, per, sinistra 3 più, lunga, per, sinistra destra, in sinistra 3, ecco sinistra 3, in sinistra 3 più, tieni, taglia, in sinistra 3 più, in destra 4, per, sinistra 3 più, diventa 3, 3 più che diventa 3, in, dentro 3, in, accendo sinistro, in destra 2 più, accendo sinistro, in destra 2 più, per, sinistra 3 più, più, chiude un po', albini, chiude un po', per, destra 3, 60, costo sinistra 3 più, 30, destra 3 più, per, sinistra 3, in destra 3, in sinistra 3 più, ecco sinistra 3 più, 50, sinistra 3 più, per, sinistra 3 più, per, sinistra 3 più, in, dentro 3 più, 20, destra 2 più, chiude, facciamo bene, eh, per, sinistra 3 più, oh wow, per, sinistra 3, qua un 3, per, sinistra 3, in, sinistra 3, in, destra 4, e alra, in sinistra 3, piedi, alra, in sinistra 3, piedi, in, destra 4, in destra 3, in, sinistra 3, diventa 2 più, occhio, per, sinistra 2 più, lunga, vicida, forza vicida, 2 lunghe, chiude, forza inizida, per, sinistra 3, lunga, lunga, in, destra 2 più, chiude, ecco dentro 2 più, e chiude, in, sinistra 3 più, in, dietro 3, 30, inversione sinistra, 20, come prima, come prima, tempo, eh, dietro 3 più, per, accendo dentro, sinistra 2 più, chiude, 2 più, e chiude, per, dentro 2 più, in, sinistra 2 più, per, destra 2 più, tieni, in, accendo sinistro, in, destra 3, accendo sinistro, in, dentro 3, per, accendo sinistro, in, dentro 3, 20, sinistra 2 più, chiude qua, 2 più, chiude, per, destra 3, per, destra 4, 20, sinistra 3 più, 20, sinistra 3 più, taglia, 50, arrosso, destra 2 più, 20, tornante sinistro, in, destra 4, buono, sto qua, per, tornante destro, per, sinistra, piena, per, al, b, risistra 2 più, chiude, 20, destra 3 più, in, al, b, risistra 2 più, al, b, risistra 2 più, in, destra 2 più, chiude, 20, sinistra 2 più, apre, 20, sinistra 3 più, in, destra 3 più, 30, sinistra 3 più, per, destra 3 più, in, sinistra 3 più, per, sinistra 3 più, per, sinistra 3 più, tieni, in, destra 3 più, per, sinistra 3 più, in, destra 3 più, subito sinistra 3 tieni, in, destra 3, in, sinistra 3, per, sinistra 3, chiude, al, b, ris, ecco il destro 3 che chiude al miri in sinistra 3 più 50 sinistra 3 più taglia 30 sinistra 2 più tieni in destra 3 in sinistra 2 più subito adesso 2 più chiude ecco il destro 2 più chiude per sinistra 3 più al miri ti chiude un po' per sinistra 4 40 lista destro a 3 in sinistra 3 più in destra 2 chiude e abbiamo finito 4 41 è stato bene la discesa 53 tornanti 2 secondi in meno all'inversione eravamo spaccati la discesa è fatta male